Poi non ci torniamo più sopra. T'aggio voluto bene con tutta e forza della vita mia. Agli occhi miei tu eri un Dio e ancora ti voglio bene. E forse meglio prima. Non me lo domandare più, Rumi. Non me lo domandare perché non te lo dico. Non te lo posso dire. E tu devi essere galantuomo e non me lo devi domandare mai. Perché hai dato il bene che ti voglio. In un momento di debolezza e sarebbe la nostra rovina, Rumi. Ma non hai visto che non appena ti ho detto l'idraulica è tuo figlio, tu subito hai cominciato a pensare il grande negozio, o capitale, i denaro e ti preoccupi. E giustamente, tu ti preoccupi perché tu dici i denaro sono i miei. E cominceresti a pensare, ma perché non ci posso dire che sono i padri? E questi altri due chi sono? Che diritti tengono? L'inferno, Rumi, l'inferno. Ma non capisci che l'interesse li metterebbe l'uno contro l'altro? Sono tre uomini, non sono tre bambini. Finirebbero con l'ammazzarsi tutti e tre. Non pensare a te, non pensare a me, pensa a loro. Rumi, oh bella dei figli, noi l'abbiamo perduta. E i figli sono quelli che si tengono in braccio quando sono bambini, che ti danno preoccupazione quando stanno malate perché non si sanno esprimere. Sono quelli che ti vengono incontro che braccine aperte e ti chiamano papà. Sono quelli che tu vedi ritornare dalla scuola, che manine fredde, un asilo russo, che ti cercano una bella cosa. Ma quando sono grossi, quando sono uomini, o sono figli tutti uguali o sono nemici. Guarda, Rumi, tu sei ancora a tempo. Io male non te ne voglio, fai come vuoi tu. Lasciamo stare le cose come stanno, ognuno se ne va per la sua strada.